Bazzi, ma tu canti, reciti, hai mai provato a fare un musical? Sì, ci ho provato, ci ho provato e adesso ho smesso Posso anche dirlo col senno di poi, proprio perché ho provato A me il musical non piace, anzi, a me il musical mi fa cagare Lo dico, non è una cosa mia, è una cosa mia, non voglio coinvolgere nessuno Perché c'è a chi piace e a me che proprio, proprio no, non mi piace Non sopporto il musical, sta mania di cantare e di ballare Voglio dire anche io, no scusate, non è roba mia questa, no no, no no, scusatemi Andiamo, no no, scusate, sono veramente, mi scuso, mi scuso, sono veramente, ma veramente Dispiaciuto qualcosa che va Giù non succede più E sarà qualcosa che ho mangiato, forse? Eppure ho mangiato solo cannoli, 5, 6, le cozze con ragù Lo strutto, coi vigne, mi ritorna tutto su No, scusatemi Sicuramente è già successa questa cosa, poi mi agito Non è che magari qualcuno per calmarmi ci aggiusta nel pubblico un po' di Maria, qualcuno c'ha un po' di Maria Ragazza, a disposizione Non è quella Maria Viva, è un'altra Maria Viva Scusatemi, non sono cose che si fanno in diretta Io poi ho troppo rispetto per il pubblico E per tutti voi che siete venuti qui Ed è mezz'ora che canto Ti ho stressato, ma tanto che pensavi di andar via Ma ormai sei qui Nessuno ti rimborserà Hai preso il pacco e ormai sono cazzi tuoi Io canterò finché non morirai Mamma mia, cosa mi succede? Perché si agita così il mio piede Non riesco più a fermarmi Mi fanno male i calli Ai ai, ballo come balla a bolle No, scusi No, basta, adesso veramente basta Perché non mi sembra il caso Basta, veramente basta Basta, ho finito sta cippa Ormai che son qui Io canto Se vuoi fermarmi Devi spararmi Con la doppietà Sulle ginocchia Sulle ginocchia Mamma vai Guardami Guardami Produci un musical faut Essorzi Ma Cià Ma Questa Sulle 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 Grazie a tutti.